Musica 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 Cambia domanda giusto? Di dove? Di dove? Televiso Musica Musica Ragazzi Occhio alla chicane Prima del group box Forse c'è un bel in mezzo alla pista Che il mio lievolo l'ha accettato Occhio Musica Musica Niente sul freno Ok Musica Andiamo di qua Ok Musica Pissa proprio in mezzo Vabbè Non guarda Dolce sempre col gas Machinai? 75 Bene Ti piaciuta la Giulia? Sì Mi puoi avanzare, mi vengo a destra Ok arriviamo Passa pure a sinistra Ok comincia a frenare Perfetto Bagna la denta Del gas Molta dritta Taglia dritta Ok Ok Benissimo Bene destra qua Destra Aspetta Gas Del larghe Bene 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 di più perché chiude l'uscita Benissimo Marcia superiore E qua togli il gas Togli il gas Aspetta Aspetta Ok Comincia a frenare Lascia la terza va Ok Qua in destra Aspetta Metto il gas Adesso Prena Prena forte Prena forte E accompagna dentro Prena ancora Guardalo Aspetta Gas Gas sempre in progressione Prena Anche se la velocità è alta Prena Basta Se la velocità è alta Se la velocità è alta Basta Se la velocità è alta Ok Ok Rientriamo qua a sinistra Grazie No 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 Non mi fa Ok Ok Però la giusta è alta Questa Matteo mi tengo a destra E qui dopo la scicata Ok Ok Grazie Benissimo Ciao dopo Mi stila la telecamera Ok Ok Grazie a tutti.